La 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 Muff! Ehi sognatori, non vuoi giocare a puffallone? No, grazie, il Puffo Sognatore non vuole mai giocare con noi, si isola sempre Sognatore, vuoi provare la mia nuova macchina sbuccia Puffragone? No, grazie, inventore A Pufflandia non succede mai niente, voglio andarmene da qui Io voglio puffare nuove emozioni Forse dovrei parlarne al grande Puffo Che hai intenzione di fare, Sognatore? Vorrei partire e puffare un viaggio intorno al mondo Ma è pazzesco, Sognatore Pensi a tutti i pericoli che pufferai facendo questo viaggio Si, so che è pericoloso, ma devo puffare nuove emozioni Il mio è un grande progetto, più grande di me Girerò il mondo intero, niente mi tratterrà Forse gli altri Puffi possono convincerlo a restare Devo subito puffare con loro Speriamo che funzioni Ciao Sognatore, ho puffato questo dolce per te, sei contento? Domani te ne porterò un altro più buono Non amo i dolci, ma grazie lo stesso È il momento di sperimentare la mia sorpresa extra Tieni qua, Trocchi Ho puffato una bella sorpresa per te Per me? Uh, chissà che c'è dentro È stato divertente, è vero Sognatore? Allora resterai con noi, si o no? No Arrivederci Sognatore, buon viaggio Mi raccomando Sognatore, stai molto molto attento che è meglio Sognatore, prendi questo fischietto magico e se ti troverai in difficoltà, puffalo Sarai subito catapultato a Pufflandia Grazie, grande Puffo E buona fortuna, mio piccolo Puffo Arrivederci Arrivederci Io odio gli arrivederci Ciao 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 Sognatore Le più alte montagne pufferò I mari più profondi navigherò E terre che nessun Puffo ha mai puffato io vedrò La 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 Per Puffo, certo che viaggiare è molto faticoso Ma cosa succede? C'è qualcuno? Non c'è niente di cui avere paura E' meglio dormire Perbacco, forse farei meglio a puffare il fischietto del grande Puffo No, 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 io non mi devo scoraggiare Devo visitare il mondo Devo trovare un posto dove ripararmi Puffare nuove emozioni non è poi divertente come pensavo Sono stupende queste miserabili giornate piogose Non è vero, Birba? Stupende, sì Guarda un po', Birba Ma che cos'è questo? Che cos'è? Io sono affamato e le mie proviste sono finite Forse in quel collaio troverò qualcosa da mangiare Non c'è motivo di nervosirsi tanto In fondo potresti puffarmelo un ovetto Tu ne hai tanti Purtroppo, stomaco, la tua agonia non è finita Puffare nuove emozioni è sempre meno divertente Oh, viaggiare in questo modo è molto più puffo Sarebbe molto più gustoso mangiare quei vili rivoltanti puffi Piuttosto che degli stupidi pesci, non è vero, Birba? Sì, è vero, è vero Sarebbe molto più gustoso mangiare quei vili rivoltanti puffi Sì che mi diverto puffamente Non so, gargamella In carne e ossa, miserabile puffo Non è bene, buono Sei un po' piccolino ma ora dire che mi accontenterò Lasciami andare subito brutto vecchio gargamella Aiuto, puffi, aiuto Se mi fai del male il grande puffo verrà qui E te la farà pagare Birba, hai sentito quello che ha detto? È ridicolo Questo viaggio intorno al mondo non è proprio come l'avevo puffato A proposito, miserabile pelle blu Poco lontano da qui ho trovato questo e tuo Sì, no, ne voglio dire Quel fischietto è mio, non soffiarci dentro Non soffiarci dentro Oh, per puffolo puffato Oh, ma questo è il villaggio dei puffi Non soffiarci Non so come sono arrivato qui ma vi prenderò tutti Aiuto Cos'è tutta questa agitazione? Aiuto, gargamella C'è gargamella C'è gargamella Gargamella è qui Devo puffare subito, subito Una magia molto puffo Questa volta nessuno di voi mi sfuggirà Petali di camofilla, un puffo di rugiada E speriamo che puffio sarà la fine di tutti i puffi Ora non mi resta che trovare gargamella Ah, eccolo Gargamella Grande puffo Gargamella ha preso il grande puffo Io odio gargamella Tu sarai perfetto in cima al mio budino di puffo Che cosa vi succede? Oh, grazie a tante, forzuto A tanti, a tanti, a tanti Tu hai distrutto la mia casa, spregevo le gargamella Oh, sarò così infuriata che non rispondo a delle mie azioni Oh, mia piccola e dolce puffetta Mi dispiace moltissimo Ti prego, ti prego, perdonami Miei meravigliosi tesorini Puffi, io vi adoro Vi voglio tanto bene E vi prometto che non ti farà più del male Grande puffo Ma gargamella deve essere impazzita No, l'ho puffato con un filtro che rende la gente buona e affettuosa Non capisco come ha fatto a trovare Pufflandia Grande puffo, grande puffo Guarda cosa ho puffato, il fischietto del puffo sognatore Ah, questo spiega come gargamella ha puffato Pufflandia Gargamella, dov'è il puffo che aveva questo fischietto? È nel mio laboratorio Per tutti i gatti l'andaggio L'ho lasciato solo con Birba Con Birba? Oh, ma questa è una vera catastrofe Birba Puffer è il sognatore in un sol boccone Non perdiamo altro tempo Aspettatevi, con questi vi darò una mano anch'io Questa corda è così stretta Non riuscirò mai a liberarmi Oh no, Birba E non ce la vivo Correre, correre Io odio correre Oh no, già sta brutta e spiegaciata Non riuscirai a prendermi Più in fretta, più in fretta Io odio la fretta No, no, mi stavo scherzando Birba Io non sei brutta, nemmeno spiegaciata E non è di confo Non mi credi se ti dico che io lo sono affatto appettitoso, eh? No, no, no Birba, fermati Io non ti riconosco più Com'è potuto assalire un piccolo indifeso buffo, eh? No, no Sciò, sciò, fai la brava piccola gattina Ma, ma cosa mi succede? L'effetto del mio filtro sta svanendo Dobbiamo puffare via di qui No, no, no Ormai siete nelle mie mani Questa volta non riuscirete a sfuggire di qui E su un altro, un altro ancora Li ho presi tutti, Birba Li ho presi tutti Ed ora, Birba Faremo una festa La festa ai Puffi Sono in crisi, Puffi Non ho nemmeno un'idea Non so come faremo ad uscire di qui Ma come usciremo da questa credenza, Puffi? Io odio le credenze Oh, grande Puffo È colpa mia se ci troviamo in questo pasticcio Oh, no, sognatore Non è il momento di abbattersi così Se avessimo il fischietto magico Seremmo salvi Ma io ce l'ho il fischietto Perfetto Prendiamoci per mano, presto L'acqua sta bollendo Sta bollendo Ora dobbiamo buttare giù i tuppi Cosa? Ci hanno fuggiti No, no, mi faranno diventare pazza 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 Bene, sognatore Visto che il tuo viaggio è stato molto breve Suppongo che vorrai Puffare un'altra volta Oh, no, grande Puffo Le emozioni che ho provato sono più che sufficienti Ebbene Almeno per ora Puffo che il tuo viaggio è stato molto breve Puffo che il tuo viaggio è stato molto breve